Mi chiamo Iero, strano cognome per un milanese, lo so. I miei genitori sono entrambi calabresi, ma che ve lo dico a fare? Non ho idea di come ho fatto a finire in questa situazione, sul serio. Lui è vigi, dice che la natura gli ha dato un compito. Ma io penso che ebbe qualche rotella fuori posto. Lo conosco da una vita. È il mio socio. Certo, un tempo parlava di più. Ultimamente dice di chiamarsi albero. A volte esagero, cercando di farlo ragionare. Ma in fondo è come un fratello. Che ne so io del cinema. Sono uno studente universitario. Ero un felice studente universitario fino ad un mese fa. E poi... Che ne so io del cinema. Non vengo mica da Hollywood. 3, 2, 1, partita. Lui è buono alla prima. Ragazzo sveglio. Quando non è sotto i riflettori. L'importante è che lo fai a te. Secondo parte. Saga, c'hai pure una laurea, però sveglia. Aspetta. Quando verrai qua? Sayo. Sì, va bene, è giusto. Sì, va bene, è giusto. Scusa, ritardo. Sei sbagliato e non l'hai fatto il terzo sayo, vinci. Dai. Lei è factotum. Canta, balla, inventa. Ma sulla qualità si può lavorare. Purtroppo... Laureato, sì, però... Che andava benissimo? L'unica cosa che me l'hai cantata... Se l'ha... Da, darara-ra-ra-ra-ra-ra-ra. E una lo pare. E ci c'ha rubato... Ma la Piana la fa? Vai, ma la Piana ce la faccio, stai. E una roba, la fare con la intermedia che... Faccio il mia, il miau. Lei è dancer. Balla come se nessuno la vedesse. Ma sfortunatamente non è così. Mi fai il video? Certo. Lui è reacuto. Con la musica ci sa fare. Eh, esaltatissimo. Vuoi trovare le sfere magiche? Ma non mi ha ancora detto come trovare le sfere magiche. Sta parte. Dragon Ball. Sfere magiche. Se vuoi trovare le sfere magiche. Devo cantare qualcosa? Magiche! Sì! Ma non si750系. Hehehehe. You are my soul forty. You are my soul forty. Fortis? Hehehehe. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck. E Claudio? Zaga Lei è bionda Nomenomen E ho detto tutto Zaga, Zaga nell'angolo Che credo in me Hai sbagliato Inquini per trovar lavoro Sai io E a me Zaa Zaa Sta facendo il video Albero Grande Minchia Ok, tieni il braccio così che va benissimo Albero Grande, grande Albero Albero Grande Minchia Un, due Sajovic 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 Lei è simpa Devo cantare qualcosa? Mmm hmm Mi ha già Сегодня Sajovic Sajovic È così T spieltissimo A posto, fai quello che ti pare Io credo in te Dai Eureka Non so che faremmo senza i suoi colpi di genio Puoi fare quante altre cose vuoi D'altro io credo in te e te molto autisticamente a fare avanti e indietro con il peluche in braccio Fai un video in cui c'è il peluche che fa così E' troppo vicino Si vede solo il peluche No devi fare tipo così Sì mi metto che io non mi do E' bellissimo Ma se lo facciamo alla martesana sto pezzo Guarda tanto sia lei Non la più in qua No zappa Devi buttarti a destra Dopo tanto Sì no ancora c'è un po' Va bene Ma è un albero tifoso No Sì no ancora c'è un po' Sì no ancora c'è un po' Sì no ancora c'è un po' Lo ho fatto assieme Poi ve lo spostete Va bene Infatti fatelo a caso Un due tre via Un due tre saio One two three four One two saio Ok Centodieci rode Ah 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 è la rode Lui è Ugo Ladoro Per cantare canta bene Però Devo cantare qualcosa? Ma il vantaggio è stato il viaggio Fino a Bruno Puglione Pensando sempre a te Il nuovo Renga Zaga lancia una lancia Ciao io Buona Senta di accellare Ma i fallo Luca Ma se è così Lui è Don Matteo In bici andrebbe ovunque Che segno della croce hai fatto Tranne che in chiesa Fai quello che ti pare Vai quando vuoi Vai quando vuoi Puglione Dici che hai rubato Che ha rubato Dici che ha rubato Falla Dici Falla Dicchia Falla Devo cantare qualcosa? Falla Puglione Falla Rubato Falla Stai cantando senza cuffia Falla Lo facciamo? Proviamo Sì però Io non guardo Tu non fai testo Sta Laura cosa vuoi fa Disoccupato Il gesto è C'è Disoccupato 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 Lo so benissimo Disoccupato Siete stati pesati Siete stati misurati E siete stati trovati mancati Mi farà sentire un Dio Io credo in me Sei gatto mio Devo cantare qualcosa? Ma zaga io sconfiggerò Tu ci puoi scommettere Col joystick mio Lo annienterò Chiedi ne metti non ne ho Alleno sai I bambini miei Che ormai sono fortissimi